Nessun Dio è pari a te. Ontele shika basai, irekentele shika baba. Il glorioso e il potente di Israele, ricevi la lode, l'alfa e l'omega, il leone della tribù di Giuda. Siamo qui per lodarti, siamo qui, ci prostriamo, ci incliniamo e riconosciamo che tu sei il Cristo di Dio, riconosciamo che tu sei il Re dei Re, riconosciamo che tu sei l'Emanuele, il benedetto di Dio. Santo degno sei, ricevi la lode, ricevi l'acclamazione, risveglia lo zelo che è in noi, risveglia l'amore che è in noi per te, risveglia la costanza che è in noi, risveglia quella fiamma che è in noi, risveglia i nostri cuori che ardono per lodare il Re dei Re, il Signore dei Signori. Oh, che i nostri cuori manifestano l'amore che ha ricevuto da te. Gesù, figlio di Davide, Gesù, leone della tribù di Giuda, Gesù, il Cristo di Dio, Gesù Cristo l'Emanuele, Gesù l'Alfa e l'Omega, Gesù il principio e la fine, Gesù il Re dei Re, Gesù il Signore dei Signori. Risveglia Spirito Santo, siamo qui per adorarlo. Risvegliaci, Spirito dell'Eterno, risvegliaci. Alleluia. Santo sei, risvegliaci. Non vogliamo dare una primizia tiepida, ma una primizia con amore, una primizia guidata dal tuo fuoco, Spirito Santo, una primizia unto da te, una primizia con l'amore che Gesù ha per noi, una primizia, alleluia, una primizia per dirlo quanto Egli è prezioso per noi, alleluia, gloria a te. Alleluia. Benedetto sei, santo degno sei. Oh, vogliamo lodarlo, vogliamo lodare il santo agnello di Dio. La ragione perché siamo qui è per adorare il santo agnello di Dio. Santo sei, alleluia. Oh, gloria a te. Emanuele, santo degno sei. Tu ci hai fatto del bene. Tu ci hai amato per primo Giovanni capitolo 4:10. Sei tu, papà, che ci hai scelto per Gesù. Sei tu, risveglia la donna di preghiera che è noi, risveglia il guerriere che è noi, risveglia lo zelo che è noi per questo Dio buono, per questo Cristo straordinario. Alleluia, risvegliaci, risveglia Spirito Santo, risvegliaci. Risvegliaci affinché non diamo una lode tiepida. Risvegliaci, Spirito di Dio, risvegliaci. Sentiamo il bisogno che tu ci risvegli. Abbiamo bisogno, Spirito Santo, che tu risvegli l'amore che è in noi. Satana cerca di spegnere questo amore, Satana cerca di spegnere quel zelo, Satana cerca di spegnere, di indebolire quella fiamma in noi, ma tu risvegliaci. Ancora dell'olio nelle nostre lampade, ancora abbonda dell'olio. Spirito Santo, Spirito di Gesù, Spirito dell'Eterno, abbiamo bisogno di te. Ravviva la fiamma, ravviva lo zelo, ravviva l'amore, ravviva il desiderio di servire, di seguire Gesù il Nazareno, Gesù figlio di Davide, Gesù il Rabbone, Gesù il Maestro, Gesù il Re dei Re, Gesù il figlio di Davide, Gesù il leone della tribù di Giuda. Risveglia l'amore che noi, aumenta questo amore che Satana cerca di spegnerla. Tu aumentalo, risveglia i nostri cuori, risveglia il desiderio di amarlo, nell'adorarlo, il desiderio di glorificarlo, nell'alzarlo, il desiderio di acclamarlo, il desiderio di arrenderci a lui, di riconoscere chi Egli è. Egli è il Re dei Re, Egli è il Signore dei Signori, Egli è il leone della tribù di Giuda. Risveglia, Spirito Santo, alleluia. Oh, Shikabasai, alleluia. Benedetto Egli è, alleluia. Gloria a te, alleluia. Grazie per la salvezza, grazie per il tuo amore, grazie per la tua vita che per noi desti, Signore Gesù. Con te vogliamo godere tutti i giorni della nostra vita, fin quando tu ritornerai al cielo, mio Signore Gesù.
Un giorno tutti quanti insieme uniti a te parleremo delle cose profonde tue. Ci prenderai per mano, le nostre lacrime asciugherai per restare uniti a te per l'eternità. Grazie per la salvezza, grazie per il tuo amore, grazie per la tua vita che per noi desti, Signore Gesù. Con te vogliamo godere tutti i giorni della nostra vita, fin quando tu ritornerai dal cielo, mio Signore Gesù. Un giorno tutti quanti insieme uniti a te parleremo delle cose profonde tue. Ci prenderai per mano, le nostre lacrime asciugherai per restare uniti a te per l'eternità. Guardare solo a te, Signore. Guardare solo a te, Signore. Guardare solo a te. E indietro mai torna. Seguiti nel cammino, Signore, senza potermi mai stancare. Davanti al tuo altare resta. E indietro mai torna. Guardo alla croce, guardo a Gesù, guardo alla croce, è lì che morì. Guardare solo a te, Signore. Guardare solo a te, Signore. Guardare solo a te, Signore. Mai torna. Seguiti nel cammino, Signore, senza potermi mai stancare. Davanti al tuo altare resta. E indietro mai torna. Guardo alla croce, guardo a Gesù, guardo alla croce, è lì che morì. Vogliamo lodarlo ancora, vogliamo distruggere ogni piano dell'avversario contro la nostra vita e proclamare le benedizioni che Dio ha preparato per noi oggi. Vogliamo distruggere ogni spirito di incidente che Satana ha mandato contro di noi, ogni attacco, ogni freccia nel nome potente del Dio di Israele, che ogni freccia sia infuocato dal fuoco dello Spirito Santo. Vogliamo pregare e distruggere le sue reti, ricevono il fuoco dello Spirito Santo, e vogliamo invocare quel sangue fresco, quel sangue attuale che ci libera, che ci ha giustificato, che ci ha comprato, perché non siamo stati riscattati con argento ni oro, ma siamo stati riscattati dal prezioso sangue dell'agnello di Dio. Allora vogliamo fare appello a questo sangue nel nome potente di Cristo Gesù. Vogliamo invocare questo sangue ancora oggi su di noi. Vogliamo invocare quel sangue che parla più di altro sangue. Vogliamo invocare la potenza, la protezione, la vita di quel sangue su di noi, nelle nostre macchine, sulle nostre vite, sulle vite delle persone per noi care in questo giorno, nel nome di Gesù Cristo di Nazareth. Preghiamo ancora. Vogliamo pregare ancora, vogliamo pregare ancora, vogliamo pregare ancora nel nome di Gesù Cristo di Nazareth. Alleluia. In Giovanni capitolo 1 versetto 27 dice: colui che viene dopo di me, al quale io non sono degno di sciogliere il legaccio del calzari,
Queste cose avvennero in Betania, di là dal Giordano, dove Giovanni stava battezzando. Vogliamo ancora invocare questo sangue, quel sangue versato per noi, quel sangue sparso per noi, il sangue di Cristo Gesù. Alleluia. Vogliamo fare appello a questo sangue che parla più di altro sangue, quel sangue versato per noi, quel sangue che il sole di Gerusalemme ha assorbito quando l'ha assaggiato e si è resa conto che era sangue di Dio. Onte le shika basai. Vogliamo invocare quel sangue che ci libera, quel sangue che ci protegge, quel sangue che ci giustifica, quel sangue che, alleluia, ci permette di entrare nel luogo santissimo quante volte desideriamo. Vogliamo invocare ancora il sangue di Cristo Gesù, il sangue dell'agnello di Dio, il sangue che toglie ogni peccato, il sangue alla quale noi laviamo i nostri vesti, il sangue alla quale noi invochiamo nel nostro corpo, il sangue di Dio, il sangue dell'agnello, il sangue di Gesù Cristo di Nazareth. Alleluia. Gloria a te, Gesù. Onte le shika basai. Gloria al tuo nome. Santo degno sei. Gloria a te, shika sai. Benedetto sei Gesù. Sei il nostro Dio. Gesù, sei il nostro liberatore. Onte le shika basai. Nel Salmo 91 dice, egli mi invocherà e io lo risponderò, lo salverò. Alleluia, io lo farò vedere la mia gloria. Questo dice l'Eterno. Nel Matteo capitolo 26, versetto 28 dice, perché questo è il mio sangue, il sangue del patto, il quale è sparso per molti per il perdono dei peccati. È Gesù che dice, perché questo è il mio sangue, dice, bevetene tutti, perché questo è il mio sangue, il sangue del patto, il quale è sparso per molti per il perdono dei peccati. Cristo ci ha dato il suo sangue. Cristo ha versato il suo sangue e questo sangue distrugge ogni piano dell'avversario contro le nostre vite. Questo sangue ancora parla che siamo i riscattati. Questo sangue ancora grida onte le shika basai che siamo il popolo di Dio, che siamo figli del Dio Altissimo. Benedetto sia il nome di Gesù. Per quello ogni attacco di Satana in questo giorno è distrutto per la potenza di quel sangue versato, per la vita di questo sangue. Ogni attacco di Satana crolla ancora davanti a noi e noi andiamo avanti di valore in valore, di vittoria in vittoria, perché Cristo ha pagato per noi, Cristo ha versato, Cristo ha dato la sua vita per noi. Perché nel Salmo 91 versetto 4 dice, egli ti coprirà con le sue pene e sotto le sue ali troverai rifugio. La sua fedeltà ti sarà scudo e corazza. La fedeltà di Dio ti sarà scudo e corazza in questo giorno. La fedeltà di tuo Dio. Noi veniamo meno attraverso le difficoltà e il deserto, ma Dio no, egli non può rinnegare se stesso, egli è il fedele e la sua fedeltà diventa un scudo per la mia vita, la sua fedeltà diventa una corazza per la nostra vita, nel nome di Gesù Cristo di Nazareth. Allora ancora oggi invoca la potenza di Dio su ogni attacco di Satana, ogni freccia mandato contro di te, riceve ancora il fuoco dello Spirito Santo, sia distrutto, annientito, e che ogni cosa che Satana ha mandato contro di noi ricade sui suoi agenti, ricade nel suo campo nel nome di Cristo Gesù. Alleluia. Vogliamo pregare ancora. Lo Spirito Santo ci chiede di pregare ancora. Lo Spirito Santo ci chiede ancora di distruggere ogni piano dell'avversario. Lo Spirito Santo ci chiama ancora, dice, 1000 ne cadranno al tuo fianco e 10.000 alla tua destra, ma tu non ne sarai colpito. Questo dice l'Eterno per coloro che trovano rifugio. Chi abita al riparo dell'Altissimo riposa all'ombra dell'Onnipotente. Io dico al Signore, tu sei il mio rifugio e la mia fortezza, il mio Dio in cui confido. Certo, egli ti libererà dal lancio del cacciatore e dalla peste micidiale. Questo dice l'Eterno. Alleluia. Poiché egli ha posto in me il suo affetto, io lo salverò, lo proteggerò, perché conosce il mio nome. Conoscere il nome di Gesù, noi siamo protetti. Conoscere il nome di Gesù, noi siamo salvati. Conoscere il nome di Gesù, egli ci protegge. Conoscere il nome di questo Dio degli Israele, egli ci veglia su di noi. Egli mi invocherà e io le risponderò. Alleluia, dice la scrittura. Sarò con lui nei momenti difficili, lo libererò, lo glorificherò, lo sazierò di lunga vita e gli farò vedere la mia salvezza. Questo dice la parola nel Salmo
Nel Salmo 91 vogliamo ancora pregare che ogni attacco che Satana manda dall'ospedale riceve il fuoco, che ogni attacco dell'avversario contro le nostre vite, perché dobbiamo finire all'ospedale, sia consumato, divorato dal fuoco dello Spirito Santo. Nel nome di Gesù Cristo di Nazareth noi usciamo ancora, perché Dio ci libera, perché la sua corazza onte le shikabasai ci protegge e ci nasconde ancora. Nel nome di Gesù alzo gli occhi verso il monte, da dove mi verrà l'aiuto. Il mio aiuto viene dal Signore che ha fatto il cielo e la terra. Egli non permetterà che il tuo piede vacilli. Colui che ti protegge non sonnicherà. Ecco, colui che protegge Israele non sonnicherà né dormirà. Il Signore è colui che ti protegge. Il Signore è la tua ombra. Egli sta alla tua destra di giorno. Il sole non ti colpirà né la luna di notte. Il Signore ti preserverà da ogni male. Egli proteggerà l'anima tua. Il Signore ti proteggerà quando esci e quando entri, ora e sempre. Alzo gli occhi verso il monte, da dove mi verrà l'aiuto? Il mio aiuto viene dal Signore che ha fatto il cielo e la terra. Alleluia. Egli non permetterà che il tuo piede vacilli. Colui che ti protegge non sonnicherà. Ecco, colui che protegge Israele non sonnicherà né dormirà. Il Signore è colui che ti protegge. Il Signore è la tua ombra. Egli sta alla tua destra di giorno. Il sole non ti colpirà né la luna di notte. Il Signore ti preserverà da ogni male. Egli proteggerà l'anima tua. Il Signore ti proteggerà quando esci e quando entri, ora e sempre. Alleluia. Perché nel Salmo 122 dice: mi sono rallegrato quando mi hanno detto andiamo alla casa del Signore. Sì, mi sono rallegrato perché lì Dio ci libera, perché è lì che Lui ha stabilito la sua benedizione. Nel nome di Gesù Cristo di Nazareth. Ancora vogliamo ringraziare il Signore perché ci libera. Satana cerca di attaccarci, di portare le nostre vite negli ospedali, ma noi non siamo protetti da noi stessi. Noi siamo protetti perché noi siamo ubbidienti alla parola di Dio. Per quello dice in Deuteronomio capitolo 28 versetto 7: per una via verranno, ma per 7 via fuggiranno dinanzi a noi. Noi la cosa che Dio ci chiede è di rimanere fedele alla sua parola, e vogliamo ringraziare ancora Dio quanto il Signore oggi libera, quanto ancora il Signore protegge ognuno di noi. Ancora il Signore ci libera, alleluia. Il suo scudo, la sua corazza impedisce le frecce del cacciatore, che è l'avversario dell'anima nostra, di toccare le nostre vite, e che la gloria sia resa all'agnello di Dio. Nel nome di Gesù Cristo di Nazareth, Signore, liberaci ancora. Oggi vogliamo andare a evangelizzare, oggi vogliamo andare a proclamare il regno tuo, papà. Vieni a bruciare ogni attacco, distruggi, che un esercito di angeli escano a favore nostro, che le nostre macchine, Signore, ci saranno degli angeli intorno a noi. Vieni a liberare le vie dei mercati dove andiamo a predicare, vieni a risvegliare la fiamma che noi, affinché, Signore, possiamo alzarci con autorità e distruggere, prendere quel potere che Cristo ci ha dato di calpestare il scorpione e il serpente, nel nome suo, nel nome di Gesù Cristo di Nazareth. Amen, amen. Vogliamo aprire le nostre Bibbie nel Vangelo di Giovanni, capitolo 6, versetto 53 a 56. 53 a 56, versetto 6, capitolo 6, versetto 53 a 56. Vogliamo leggere insieme la parola di Dio che dice così: perciò Gesù disse loro: in verità vi dico che se non mangiate la carne del figlio dell'uomo e non bevete il suo sangue, non avete vita in voi. Chi mangia la mia carne e beve il mio sangue ha vita eterna, e io lo risusciterò nell'ultimo giorno, perché la mia carne è vero cibo e il mio sangue è vera bevanda. Chi mangia la mia carne e beve il mio sangue dimora in me e io dimora in lui. In questo versetto, nel leggere noi ci rendiamo conto che nell'ubbidire questa parola Gesù dimora in noi e noi dimoriamo in Lui. Noi sappiamo in 1 Corinzi capitolo 3, versetto 16, dice che noi siamo il Tempio di Dio e il Tempio dello Spirito Santo, e ci tocca a noi, tocca alle pupille degli occhi di Dio. Ma noi vogliamo alzarci, alleluia, se ti è possibile anche a casa tua, alzarti e distruggere ogni piano dell'avversario contro il giorno che sta nascendo per te, per la tua Chiesa, per l'opera che
che Dio ti ha affidato, per la tua famiglia, per il tuo posto di lavoro, nel nome potente di Cristo Gesù. E proclamare, alleluia, quel sangue versato per noi, quel sangue che non è secco, ma quel sangue che è fresco, quel sangue che è attuale, quel sangue che è uscito dalla vita di Gesù, ci libera ancora. Non siamo liberati da noi stessi, non siamo liberati perché siamo forti, ma perché questo sangue è potente, perché questo sangue è attuale, perché questo sangue è fresco, perché questo sangue è come il giorno che è sceso sulla croce di Golgota. È quel sangue che ci libera, è quel sangue che fa che i nostri avversari non possono contro di noi. Non è per le nostre forze, alleluia, perché combattiamo, alleluia, con dei spiriti, benedetto sia il nome di Dio, ma è il sangue di Gesù. Quel sangue parla più di altro sangue. Il sangue di Abele grida giustizia, ma il sangue di colui che ci ha riscattato grida amore, grida salvezza, grida liberazione, grida protezione. Quel sangue che è stato versato, come abbiamo predicato ieri, dice crocifiggetelo. Dal momento che il desiderio è nato dalle tenebre, alleluia, di crocifiggere Gesù, quel sangue è uscito e quel sangue ci libera, quel sangue ci protegge, quel sangue ci giustifica, quel sangue libera le nostre vite da ogni freccia. Scivolano su di noi attraverso quel sangue, perché quel sangue c'è la vita dell'agnello, quel sangue è una protezione per noi. Gesù va oltre qui, nel capitolo 6, versetto 53, dice: perciò Gesù disse loro: in verità vi dico che se non mangiate la carne del figlio, alleluia, non avete vita in voi. Cioè Gesù sta dicendo che noi nell'accostarci nella Santa Cena noi riceviamo la vita sua in noi. È un atto simbolico che noi posiamo, il pane fatto da man d'uomo, e il calice che è il succo dell'uva, ma noi stiamo mettendo in pratica la parola, e la parola è Cristo Gesù. In Giovanni capitolo 1 dice, versetto 14, la parola si è fatta carne ed è essa abitato un tempo tra di noi. Benedetto sia il nome della parola. Santo, degno egli è, gloria a Dio, alleluia, benedetto egli è, alleluia. E la parola è diventata carne e ha abitato per un tempo tra di noi, piena di grazia e di verità, e noi abbiamo contemplato la sua gloria, gloria come unigenito dal Padre, la parola. Benedetto sia il nome di Gesù, santo, degno egli è. E va oltre ancora con la parola, dice proprio così in Giovanni capitolo 1, 12: ma a tutti quelli che hanno ricevuto egli ha dato il diritto di diventare figli di Dio, a quelli cioè che credono nel nome di chi? Nel nome di Gesù Cristo di Nazareth, nel nome dell'agnello. Dio ci dà il diritto di diventare figli di Dio. Allora possiamo dire che la parola che è scritta attraverso la vita dell'Apostolo Paolo, capitolo 1 di Corinzi, Prima Corinzi capitolo 3 versetto 16, che noi siamo il tempio di Dio e dello Spirito Santo, è la verità, perché noi siamo figli di Dio, e questa DNA di essere figli di Dio è la vita dello Spirito, è la presenza dello Spirito Santo che è in noi. In Romani capitolo 8 versetto 16 ci dice proprio così, fratelli e sorelle: benedetto sia il nome di Gesù. Lo Spirito dice, lo Spirito stesso attesta insieme con il nostro spirito che siamo figli di Dio. Lo Spirito Santo attesta, dice attesta, lo Spirito Santo stesso attesta insieme con il nostro spirito che siamo figli di Dio. Benedetto sia il nome di Gesù. Santo, degno egli è. La parola di Dio è uno, perché la parola è Cristo Gesù. La parola ci libera, la parola ci giustifica, la parola ci protegge, la parola vela su di noi, la parola ci libera, la parola distrugge ogni piano dell'avversario contro di noi nel nome di Gesù. Ma tutti quelli che hanno ricevuto, egli ha dato il diritto di diventare figli di Dio. Dice a quelli cioè che credono nel nome di Gesù Cristo di Nazareth. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Ma ancora stamattina il Signore dice: se noi mangiamo, per cosa dobbiamo battezzarci, per cosa dobbiamo accettare Cristo e fare questo atto di fede. In Marco capitolo 16 egli ci manda ad annunciare la sua parola. Dice le scritture così, fratelli e sorelle, sì, alleluia, dice proprio così.
e disse loro: andate per tutto il mondo, predicate il Vangelo a ogni creatura. Chi avrà creduto e sarà stato battezzato sarà salvato, ma chi non avrà creduto sarà condannato. E la parola va oltre, dice: questi sono i segni che accompagneranno coloro che avranno creduto nel mio nome: scacceranno i demoni, parleranno in lingua nuova, prenderanno in mano dei serpenti, anche se berranno qualche veleno non ne avranno alcun male, imporranno le mani agli ammalati ed essi guariranno. E Satana viene, ci spaventa, ci prova, ma è sconfitto. È stato sconfitto a Golgota, quando Cristo ha versato quel sangue, quando quel sangue è uscito dalla vita di Cristo Gesù. Nessun demone, nessun spirito può contro di noi, perché per quel sangue versato, per quel sangue dato, per quel sangue del nuovo parto. Non è sangue di uomo, non è sangue di animale, per quello nessun demone, nessun spirito, anche se è stato adorato dalla nostra discendenza o dalla nostra nonna, madre, padre, non può nulla attraverso il sangue di Cristo Gesù. Quel sangue ci libera. Provano a spaventare, ci provano, ma non possono nulla contro di noi, perché non siamo protetti dalle nostre forze, ma dalla forza di quel sangue, dalla vita di quel sangue, dall'attualità, dalla presenza di quel sangue. Shakasai. Allora ci prova. E noi dobbiamo resistere. Hai delle frizioni, hai paura, resisti, perché tu sei guerriere di questo Dio, cioè Gesù Cristo di Nazareth. E lo Spirito Santo è in te, il Padre e il Figlio è in te. Dice in Giovanni 14, versetto 6, dice, versetto 23, ci dice quando noi amiamo Gesù. Alleluia, dice quando noi l'amiamo. Cosa succede in noi quando noi amiamo Gesù? Questo succede. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Gesù gli rispose: se uno mi ama, osserverà la mia parola e il Padre mio lo amerà. E noi verremo da lui e dimoreremo presso di lui. Non soltanto in 1 Corinzi 3,16 noi siamo tempio del Spirito Santo, ma Gesù va oltre. In Giovanni 14, versetto 23 dice: Gesù gli rispose: se uno mi ama, osserverà la mia parola. Allora noi cosa facciamo? Osserviamo la parola di Dio. Satana ci prova, ma noi rimaniamo sempre fedeli nel osservare che cosa? La parola, nel osservare l'agnello di Dio, nell'osservare il nostro Dio, nell'osservare il nostro sposo. Allora lì nell'osservare c'è il fuoco nella parola di Dio, perché è la parola che ha creato Satana. Non è Satana che ha creato la parola. E chi demoni o agente di Satana? Non è Satana, è agente di Satana. È stato creato, è un angelo che ha disobbedito, è stato creato dalla parola. E noi invochiamo il fuoco, la vita, la potenza della parola di Dio nel nome di Gesù Cristo di Nazareth. Questa parola diventa fuoco davanti a un demone, diventa fuoco davanti a Satana, diventa fuoco davanti ai suoi agenti e li consuma e li brucia. Cosa? La parola di Dio che è Cristo Gesù. Questa parola ci libera, questa parola ci giustifica. Gesù dice, Gesù gli rispose: se uno mi ama, osserverà la mia parola e il Padre mio lo amerà. Il Padre mio lo amerà. Se Dio ti ama, chi può contro di te? Se Dio è per te, chi può contro di te? Gesù dice che Egli è il più forte, Egli è per te. Chi può contro di te? Lui ti ama, ti protegge, ti vede con i suoi occhi, ti custodisce. Vediamo l'angelo che è davanti a Dio. Chi è? È l'angelo Gabriele che sta davanti a Dio. Dio lo manda. Dio lo manda a mandare dei messaggi e questi messaggi li possiamo avere in visioni, in sogni. Dio continua a mandare. Non è che Dio ha mandato solo al tempo di Maria o al tempo di Elisabetta, Zaccaria. No, anche attuale. In libro di Gioele Dio ci manda delle rivelazioni. Dio ci parla, Dio ci mostra attraverso le visioni e i sogni. E noi vediamo la moglie di Pilato. Ieri l'abbiamo visto che soffrì perché ha visto che Gesù era un giusto. Attraverso che cosa? I sogni. Alleluia, attraverso i sogni Dio l'ha mostrato che suo figlio era giusto, che quello che suo marito stava facendo era l'ingiustizia, amen, sulla vita di suo figlio. E qui va oltre. Se Dio ci ama e noi verremo, dice Gesù, da lui e dimoreremo presso di lui. Dimorare. Cosa vuol dire dimorare? È stare. Dimorare è abitare.
dimorare e stare in quel tempio che siamo ognuno di noi, nel nome di Gesù. Chi mangia la mia carne e beve il mio sangue ha vita eterna e io lo risusciterò nell'ultimo giorno, perché la mia carne è vero cibo e il mio sangue è vera bevanda. Questo dice Gesù e io credo a tutto quello che Gesù dice, per quello io credo a tutta la Bibbia e cerco con l'aiuto dello Spirito Santo a metterla in pratica, perché è vita, perché la parola dice se noi mangiamo, e Gesù si rivolge a Satana e dice non soltanto di pane vivrà l'uomo, ma della parola che proviene dalla bocca dell'Eterno. Alleluia, perché l'anima si ciba della parola. Amen. Tante volte vogliamo proclamare questa parola. Alleluia, vogliamo dichiarare la parola, perché ciò che spaventa Satana è la parola, non è la nostra forza. Satana cerca nella nostra costanza di spaventarci, di mettere in noi la paura, solo quello che può fare. Ma Satana stessa si inclina davanti alla parola. Se Dio stesso ha reso la sua parola più grande di lui, Satana non è più grande di Dio, Dio è più grande di Satana. La Gena non è stato creato da Satana, per quello la sua dimora è lì. Chi vorrebbe abitare dentro il fuoco? Alleluia, nessuno. Benedetto sia il nome di Dio, ma colui che ha creato la Gena è colui che noi dobbiamo temere, perché è lui che può uccidere l'anima, cioè Dio. Noi dobbiamo avere paura di Dio, non di Satana. Noi dobbiamo avere timore di Dio, non di Satana. Benedetto sia il nome di Gesù. Noi dobbiamo avere timore di Dio, non degli agenti di Satana, né dei suoi demoni. Sono nulla, non sono niente, non hanno potere su di noi, ci provano a spaventarci, ma noi dobbiamo resistere, perché la nostra faccia davanti a loro è diventato duro come diamante, dice la scrittura. Alleluia. Ma egli rispose, sta scritto, non di pane soltanto vivrà l'uomo, ma di ogni parola che proviene dalla bocca di Dio. Questo dice Gesù. Ma Gesù va oltre, dice qui nel versetto 10. Si rivolge ancora a Satana, dice: allora Gesù gli disse: vattene Satana, poiché sta scritto, adori il Signore Dio tuo e a Lui solo renderai il culto. Gesù lo dice di andarsene, vattene. Perché il momento di arrestarlo e giustificarlo non è ancora il momento. Gesù lo dice. Allora Gesù gli disse: vattene Satana, poiché sta scritto, adora il Signore Dio tuo e a Lui solo renderai il culto. Amen, dice la scrittura. Allora il diavolo lo lasciò ed ecco degli angeli si avvicinarono a lui e lo servivano. Amen, noi dobbiamo usare la parola. E Gesù ci fa vedere chi mangia della sua carne, chi beve del suo sangue. Gesù dimora in te, Gesù vive in te nel praticare, nell'accostarci alla Santa Cena. Questa parla della Santa Cena. Se tu non sei ancora battezzato, amico, amica mia, battezzati. Alleluia, conferma la tua fede in Gesù nel mettere in pratica la sua parola, battezzandoti. Perché Gesù dice soltanto facendo così noi siamo salvati. Alleluia, noi siamo salvati. Versetto 56 dice: chi mangia la mia carne e beve il mio sangue dimora in me e io in lui. Satana viene tante volte nei sogni per darci della carne, sono consacrate a lui, ma noi non mangiamo di queste carni e noi non prendiamo parte di queste carni. Noi mangiamo della carne dell'agnello e noi beviamo il sangue dell'agnello. Noi non prendiamo altro cibo spiritualmente parlando, noi mangiamo l'agnello, è l'agnello che noi mangiamo, è il sangue dell'agnello che noi beviamo. Tutto ciò che non è quello, il fuoco dell'Eterno lo consuma e sia distrutto da quel sangue che vive in noi. Dal momento che noi beviamo di quel sangue, che noi rimettiamo tutto ciò che è cibo dell'avversario, perché noi non vogliamo il suo cibo. Dio ci ha dato la libertà, dice in Proverbio: figlio mio, scegli il bene, di scegliere il bene o di scegliere il male, siamo liberi. Ma noi abbiamo scelto Gesù e ci siamo convertiti a Gesù e Gesù è diventato il nostro Dio, la roccia sulla quale abbiamo costruito la nostra casa. Il vento soffierà, la tempesta si alzerà, ma quella casa rimane stabile, perché Cristo dice: io costruirò la mia chiesa e le porte dell'Ades non la potranno vincere. Non ha detto un uomo o una donna, ma l'ha detto Cristo di Dio. Amen. Ha detto Gesù Cristo di Nazareth. Perché dobbiamo pregare nelle nostre chiese, insistere con la preghiera. Sì, fratelli e sorelle, insistere con la preghiera, perché Satana ci prova. Sa che lui ha detto crocifiggetelo. L'abbiamo meditato ieri. È stato crocifisso, sì, Gesù.
quello che lui ha voluto, non sapeva che era lui stesso la sua distruzione. Satana è stata distrutta da quella crocifissione che la sua bocca stessa ha eccitato la folla. Allora noi siamo liberi. La chiesa dove noi siamo, in tutte le chiese di Gesù, sono liberi, perché quel sangue versa, quel sangue è sparso, quel sangue versa nelle nostre chiese, questo sangue attuale ci libera. Satana non può stare nella chiesa santa, nella chiesa secondo la parola, nella chiesa che osserva, la chiesa che Dio e Gesù, lo Spirito Santo dimorano. Satana non può, fisicamente e spiritualmente, non può nel nome di Gesù. Vogliamo assai ringraziare Dio. Alleluia. Invitare la sorella Rebecca a venire a pregare per tutti noi nel nome di Gesù Cristo di Nazareth. Alleluia. Noi dobbiamo sapere che il sangue è stato versato. Ha detto crocifiggetelo, crocifiggetelo. È stato crocifisso e quel sangue è sceso. Quel sangue è stato versato, quel sangue è stato dato. Allora ancora stamattina quel sangue libera i nostri piedi, quel sangue libera le strade che noi intraprenderemo, quel sangue libera il nostro matrimonio, quel sangue libera il tempio che siamo, quel sangue ci giustifica, quel sangue, l'odore di quel sangue è così tangibile che Satana non potrà neanche avvicinarsi a noi, perché quel sangue è attuale, il sangue di Gesù Cristo di Nazareth, il sangue dato per noi. Matteo 26, versetto 28, questo è il mio sangue dato per voi. Il sangue dell'alleanza, il sangue del nuovo patto è attuale, fresco, è presente. Il sangue di Dio, benedetto sia il nome di Gesù. Signore, ti ringraziamo per questa giornata, ti ringraziamo per come ci hai dato le forze di alzarci e venire qui per offrirti la primizia della nostra giornata, Signore. Ovvero ti chiediamo di benedire la giornata di oggi, di liberarla da ogni attacco, da ogni difficoltà, Signore. Sii tu accanto a ognuno di noi, Signore. E ancora in quest'oggi ti prego di aiutarci a passare del tempo in preghiera e del tempo nella lettura della tua parola, Amen. Signore. E ancora sii tu accanto a ognuno di noi, Signore. Tutto questo chiediamo in nome di Gesù, che è nato in eterno. Amen. Amen. Signore, ti vogliamo ringraziare ancora stamattina per del bene che ci hai fatto. Noi invochiamo ancora quel sangue nel nostro corpo, quel sangue ogni angolo del nostro corpo, che i nostri occhi, il nostro udire, la nostra mente, i nostri cuori siano purificati da quel sangue dato. La Bibbia dice che l'unico sommo sacerdote che entrò nel luogo santissimo con il suo stesso sangue, noi facciamo appello a quel sangue, noi invochiamo questo sangue, noi entriamo in possesso di quel sangue. Noi l'abbiamo il nostro verso nel quel sangue, noi invochiamo questo sangue nella nostra coscienza, che ogni voce dell'avversario tace, perché è voluto quel sangue. Ecco quel sangue che scende ancora questo giorno, quel sangue scende ancora in questa mattinata, quel sangue ancora versato, quel sangue è presente ancora e allontana da noi ogni spirito impuro, ogni agente di Satana, distrugge ogni piano di Satana contro di noi, e noi siamo ancora queste aquile che prendono volo, alleluia, per glorificare il Dio che regna per dei secoli e dei secoli, il Dio attuale, il Dio potente, il potente di Israele. Se ne benedice le nostre vite, coprici con questo sangue, purificaci. Oh, quando noi siamo lavati con il sangue diventiamo più bianchi della neve. Grazie papà di averci dato l'agnello, di averci dato Gesù questo sangue, il tuo sangue, la tua vita. Noi entriamo in possesso di quel sangue, Signore. Ancora oggi è un giorno di benedizione, di vittoria. Oggi occupiamo ancora la testa, non la coda. Oggi occupiamo ancora in alto, non in basso, perché noi siamo ubbidienti alla parola. Non siamo andati dietro ad altri dei e non abbiamo invocato né adorato, non sappiamo cosa farcene, perché noi abbiamo trovato il potente di Israele. Benedetto sei, santo degno sei. Grazie per quel sangue, grazie per la tua carne. Rimani con noi, Gesù. Padre, ti chiediamo ogni cosa nel nome potente e prezioso di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Amen. Pace a tutti, Dio vi benedica. Pace.